Pochi fumetti hanno segnato la mia vita da lettore come Preacher di Garth Ennis e Steve Dillon. Il fumetto protagonista del video di oggi è un'opera che, letta nel giusto momento della propria crescita, può cambiare la visione del mondo e dell'arte in generale. Nel suo essere un fumetto esagerato, ricco di sangue, violenza e sesso, riesce a dare delle vere e proprie lezioni di vita che un giovane adolescente finirà con l'assorbire come una spugna. Il primo volume della serie è stato pubblicato nel 1995 e, considerando anche gli special, andrà a contare ben 75 volumi, che è un po' il numero magico della Vertigo Comics, guardando anche Sandman e Lucifer. Prima di proseguire con il video, però, voglio ricordarvi che oggi parliamo di un'opera di Garth Ennis, autore di storie come Hellblazer o The Boys, un creativo che ha sempre spinto sull'acceleratore. Pertanto, se siete persone sensibili o in questo caso fortemente religiose, questo non è il video che fa per voi. Ok? Perfetto. Ora che ci siamo liberati delle mezze seghe, possiamo partire alla ricerca di Dio. Il matrimonio tra cielo e inferno è qualcosa che, si sa, fa sempre un certo botto. La storia di Preacher, infatti, ha inizio proprio con l'unione proibita tra un angelo e una diavolessa. Il risultato? Qualcosa che non dovrebbe esistere, un abominio nella creazione di Dio non previsto dall'ordine da lui decretato. Questa creatura, chiamata Genesis, fonderà il suo spirito a quello del protagonista, il reverendo Jesse Custer. Questa unione donerà al protagonista il potere del verbo, che gli permetterà di obbligare il prossimo ad eseguire qualsiasi suo ordine, un po' come l'Ilush di Code Geass, per intenderci, anche se con limitazioni e clausole un po' differenti. L'idea che il figlio tra angeli e demoni sia qualcosa di pericoloso per l'ordine del creato era già stato esplorato da Garth Ennis in Hellblazer, ma se in quel caso si trattava solo di una parentesi piccola, in Preacher è il motore della storia. Tutto questo caos culminerà con un evento terribile, la scomparsa di Dio. Come non parlare poi di Jesse, il protagonista di questa storia, un uomo dal passato ricco di mistero che il lettore andrà a scoprire pagina dopo pagina. Non nego che Jesse sia uno dei miei protagonisti preferiti di sempre, un personaggio che riesce ad entrarti nel cuore sia per le sue disgrazie sia per i suoi modi di fare. Jesse è qualcuno con cui faresti una chiacchierata profonda sull'amicizia, sull'amore, sull'universo e tutto quanto, ma è anche qualcuno che vorresti al tuo fianco per una birra o una scazzottata al pub vecchio stile. Il reverendo Custer è un uomo fatto e finito, non un eroe ma un individuo con dei ferrei ideali e che combatterà fino all'ultimo per ciò in cui crede. Il viaggio di Jesse Custer alla ricerca di Dio per tutta l'America è il focus centrale di tutta l'opera. Il Signore ha delle responsabilità nei confronti della sua creazione. Abbandonare il trono lasciando di conseguenza l'universo a se stesso è inaccettabile. Significa venir meno alle proprie responsabilità, al proprio dovere. Dio ha creato il mondo e deve tornare su quella maledetta sedia a prendersene cura, anche a costo di riportarcelo a calci nel culo. Un'avventura del genere tuttavia merita dei degni compagni di viaggio, e chi meglio di una ex fidanzata e un vampiro immortale? Partiamo da Tulip, uno dei personaggi che ho avuto più a cuore in tutta la storia. Una donna forte, ma non forte nel senso rincoglionita e infallibile come avviene nelle serie TV del 2024. Tulip è un personaggio scritto divinamente. È una donna che nel corso della sua vita e del racconto viene ferita e traumatizzata. In un modo o nell'altro però dovrà sempre trovare la forza di rialzarsi per rimettersi in gioco. Ovviamente la domanda che si infilerà subito nella mente del lettore è scontata: perché Tulip e Jesse si sono lasciati? Stando alle parole della ragazza, questi se ne è andato abbandonandola all'improvviso. Strano, vero? Il rapporto tra Jesse e Tulip è uno dei più belli e la loro storia d'amore è tra le più intense e ben raccontate dell'intero media, ricordandoci che l'amore, quello vero, lo si può trovare nelle storie e nei luoghi più impensabili. Cassidy invece è un personaggio che saprà conquistarvi da subito. Questo vampiro, se non fosse per il fatto che, beve il sangue della gente, è veramente l'amico perfetto. Pieno di carisma, grande passione per l'alcol e per le donne, un vero e proprio fratello per il nostro reverendo Custer, sempre pronto a dargli una mano nei momenti di difficoltà. Il rapporto che si viene a creare tra i tre è molto bello, con dinamiche divertenti e momenti davvero profondi. Tuttavia Tulip, quel vampiro irlandese, non la racconta proprio giusta. Non sempre è oro tutto ciò che luccica.
Ovviamente, come in ogni buona epopea che si rispetti, qualcuno dovrà pure ostacolare il cammino dei nostri 3 protagonisti e voglio presentarvi quelli che, almeno per me, sono i 4 villain più iconici e rappresentativi della serie. 4 cavalieri dell'Apocalisse che renderanno difficile l'avventura di Jesse Custer e i suoi amici. Quando si parla dei villain di Preacher, un nome non può che venire subito alla mente: Herr Starr. Starr è il personaggio più iconico del Graal, un'organizzazione segreta di stampo religioso che ostacolerà più volte i protagonisti. Starr è una figura di altissimo rango nell'organizzazione, ma vuole di più, ha una sua agenda almeno inizialmente. Più andrà avanti la storia, più si ossessionerà alla figura di Custer, cacciandolo con ogni mezzo a disposizione, precipitando sempre di più in un vortice di follia, rabbia e depravazione sessuale. Nonostante sia il nemico che fino all'ultimo darà la caccia ai protagonisti, è impossibile non provare simpatia per Starr e il suo entourage, così esagerato e anche sfortunato in un certo senso che alla fine di tutto sarà impossibile non volergli almeno un po' di bene. Se Starr è la nemesi di Custer, è anche vero che il suo essere un personaggio così sopra le righe può un po' penalizzarlo. Spesso si finisce per non prenderlo sul serio, magari reputarlo sì una minaccia, ma con la consapevolezza che i protagonisti troveranno sempre un modo per salvarsi. Questo non accade con il Santo degli Assassini, un angelo della morte che appare con l'aspetto di cacciatore di taglie del vecchio West. Dicono che fosse un uomo così spietato che nemmeno l'inferno fu disposto ad accettare la sua anima nera. Armato di 2 Colt, egli non manca mai il bersaglio e nessuno sopravvive alla sua ferocia. Il santo non può essere fermato, le armi degli uomini non hanno effetto su di lui, nemmeno una bomba nucleare può interrompere il suo cammino. È un cane da caccia perfetto, un segugio da cui non si può sfuggire, parla solo la lingua della violenza. Tra tutte è la minaccia più implacabile che seguirà il reverendo Custer. Ma il santo degli assassini è più che violenza indiscriminata e fame di morte. Dicono che un tempo anche lui abbia provato l'amore. Ovviamente, parlando di Preacher, non si può non menzionare un certo Dio. L'alfa, l'omega, il creatore, l'onnipotente, chiamatelo come vi pare, ma tutto questo casino, se andate bene a rifletterci, è proprio colpa sua. Dio in Preacher appare molto poco, se non nelle battute finali e in tanti piccoli ma significativi momenti in cui cercherà in tutti i modi di convincere Custer ad abbandonare la sua ricerca e lasciar perdere. Senza andare troppo nello spoiler, Garth Ennis ci regala un dio davvero patetico, un essere debole che deve scendere a lusinghe o minacce vuote per ottenere quello che vuole, ossessionato dall'idea stessa dell'amore e sicuramente inadatto a governare la creazione. E poi c'è Faccia di Culo. Non potevo esimermi dal raccontarvi di lui, il re dei re indiscusso, il personaggio simbolo che rappresenta appieno lo spirito scanzonato e folle di Preacher. Faccia di Culo non è solo un epiteto perfetto per tutti coloro che, arrivati a questo punto del video, non si sono iscritti al canale, ma è anche il nome di un personaggio di questa serie. Perché si chiama così, vi chiederete? Beh, perché questo ragazzo, per imitare il suo idolo, Kurt Cobain, si sparò in faccia rimanendo sfigurato, avendo come risultato che, come vedete da voi, la sua faccia sembra proprio un culo. Faccia di Culo sarà anche lui sulle tracce di Jesse in cerca di vendetta per una certa cosa che non voglio anticiparvi. Faccia di Culo è quasi un quarto protagonista nella serie, spesso ne vedremo le avventure, le fortune e le sfortune, anche se queste non avranno a che fare con la vicenda principale. Riuscirà Faccia da Culo ad avere la sua vendetta o quantomeno un lieto fine? Ora che conoscete le tematiche di Preacher, i vostri amici e i vostri nemici, non vi resta che allacciare le cinture e partire voi stessi in questa avventura nella più folle e grottesca America che abbiate mai visto. Preacher è stata un'opera fondamentale della mia crescita sia come lettore che personale. La recuperai in piena adolescenza senza sapere che i volumi tra le mie mani mi avrebbero cambiato la vita. Voi, grazie a questo video, almeno siete un po' preparati. L'opera di Ennis fa divertire e riflettere su molte cose: amore, amicizia, dovere, religione, ma soprattutto sull'arte. Perché vedete, in Preacher c'è perversione, volgarità, blasfemia e chi più ne ha più ne metta, ma soprattutto c'è arte. Fin troppo spesso capita che nei luoghi che dovrebbero essere adibiti alla cultura e all'istruzione, sì, scuola, sto parlando proprio di te, ci sono parole che non si possono dire, temi che non si possono trattare, regole che non si possono infrangere, e negli stessi posti, ironicamente, hai gente che ha la pretesa di parlare di arte. Preacher come opera ci ricorda fin dove può spingersi un creativo, un artista libero da ogni freno.
Ennis e Dillon non ci regalano solo una storia toccante e personaggi immemorabili, ma ci danno un'importante lezione. Mai avere vincoli o tabù, siate liberi. Quando lavorate a un video su YouTube, a un fumetto, a un romanzo, a qualsiasi cosa di natura creativa, non permettete a nessuno di dirvi che qualcosa non si può fare, dire o scrivere. L'arte, quella vera, deve e dovrà sempre essere libera. Con quest'ultima riflessione io vi auguro buon viaggio e ci vediamo alla fine del mondo.